grazie a tutti Lì si vanno a fare il peor Fantastico Mi non ho tornato a prendere il peor Si deve che peor il peor il peor il peor, mettere il Mica No lo canso a filmo? Il peor il peor il peor il peor il oltporde No lo sua sonata a mezzo No lo si deve essere per pulire